Cioè, si sono cascato sopra di peso proprio. Ma che cazzo stai a dire? Sono ricordi però. Ricordi della serata fuori dal Branca. Cacciati dal Brancaleone. Certo, sul video si scrive. Per colpa di un ciccione di merda e un pezzo di MT. Io lavoro mio. Bacio in diretta. DJ, vieni qua. Bella DJ, bacio pure col DJ. Come le persone famose. Bacio. Vieni qua, bacio in diretta, vieni qua. Oh, A posto? Bacio tra voi due in diretta. ah, aspetta, bacio qualcuno di questi. Aspetta, la puttana. Oggi da quello. Fattoni. Una storta così. L'accendino. Serata iniziata di merda, finita di merda. L'accendino. Che ti si sia cavallata